Tipi di ipocrisia. Ci sono due tipi di ipocrisia, maggiore e minore. Il tipo maggiore si riferisce principalmente a coloro che vissero al tempo del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Accettarono la fede esteriormente, mentre la rifiutarono con i loro cuori. Il loro scopo era di ottenere i benefici dell'essere musulmani, come il bottino di guerra, e desideravano anche distruggere l'Islam dall'interno. È stata promessa loro la punizione eterna nelle profondità più basse dell'inferno. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 145. In verità, gli ipocriti saranno nelle profondità più profonde del fuoco, e non troverai mai per loro un soccorritore. Il tipo minore non porta fuori dal gregge dell'Islam, ma è comunque un tipo di carattere che è ben lontano da un musulmano di successo. Chiunque persista senza sincero pentimento potrebbe benissimo ritrovarsi ad affrontare una punizione in entrambi i mondi. Ignoranza. Gli ipocriti sono coloro che interpretano male gli insegnamenti contenuti nel Sacro Corano e negli Hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, per soddisfare i propri desideri, mentre affermano di seguire i giusti predecessori. L'ignoranza è più cara a loro che acquisire una conoscenza utile. Anche se ottengono una certa conoscenza, scelgono con cura su quali cose agire e quali ignorare. Queste persone sono state descritte nel Sacro Corano come coloro la cui conoscenza non è di loro beneficio. Capitolo 62, Al-Jumu'ah, versetto 5. E poi non sono riusciti a vivere, agire in base alla loro conoscenza, perché è quella di un asino carico di libri. Insincerità. Dubbi e desideri hanno preso possesso dei loro cuori, quindi danno la priorità al mondo temporale rispetto all'aldilà permanente. Le loro intenzioni non sono altro che ottenere il mondo materiale anche quando compiono azioni giuste. Non riescono a ricordare il famoso hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1, che consiglia chiaramente che si verrà giudicati in base alle proprie intenzioni. Si comportano come i giusti, ma non troveranno alcuna giusta ricompensa nel giorno del giudizio. Preferiscono compiacere le persone, piuttosto che obbedire ad Allah, l'esaltato. Non riescono a capire che quando si mira a compiacere Allah, l'esaltato, egli li proteggerà dal dispiacere delle persone, anche se questa protezione non è ovvia. Ma se una persona sceglie l'obbedienza delle persone, non la proteggerà dal dispiacere di Allah, l'esaltato. Bifronte? Un segno di ipocrisia è essere bifronti. Questa è la persona che cambia il proprio comportamento per compiacere diversi gruppi di persone, con l'intenzione di ottenere così delle cose terrene. Parlano con molte lingue diverse, mostrando il loro sostegno a diverse persone, mentre nutrono antipatia per loro. Non riescono a essere sinceri verso le persone, cosa che è stata comandata in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 4204. Se non si pentono, si troveranno nell'aldilà con due lingue di fuoco. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4873. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 14. Quando incontrano i credenti, dicono: noi crediamo, ma quando incontrano i loro compagni malvagi in privato, dicono: sicuramente siamo con voi, stavamo solo scherzando. Mettersi in mostra. Un altro segno di ipocrisia è mettersi in mostra con le persone per cercare fama e altre cose mondane. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 142. In verità, gli ipocriti pensano di ingannare Allah, ma è Lui che li inganna. E quando si alzano per la preghiera, si alzano pigramente, mostrando se stessi alla gente, non ricordando Allah se non un po'. Esibirsi è una malattia spirituale così grave che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, lo classificò come la versione minore del politeismo in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 3989. Infatti chi fa questo non otterrà alcuna ricompensa da Allah, l'eccelso, in questo mondo o nell'altro. Gli verrà detto nel giorno del giudizio di cercare la loro ricompensa dalle persone per cui hanno agito, il che non sarà possibile.
Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Esibirsi è così mortale che rovinerà completamente una persona, indipendentemente dalle azioni giuste che ha compiuto. Ad esempio, un martire, uno studioso e una persona generosa saranno gettati all'inferno nel giorno del giudizio per essersi esibiti, anche se le loro azioni erano estremamente giuste. Ciò è stato avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 4923. Pigrizia. Un altro aspetto dell'ipocrisia è essere pigri in questioni di fede, mentre si è ansiosi e reattivi in questioni del mondo. Si vede spesso come alcuni musulmani possano facilmente passare la notte a guadagnare ricchezza, ma se viene loro chiesto di dedicare una piccola parte della notte al culto volontario, come recitare il Sacro Corano, lo trovano gravoso e improvvisamente diventano pigri. Queste stesse persone usciranno felicemente nel cuore della notte per il gusto di viaggiare o divertirsi, ma i loro corpi diventano come montagne immobili quando viene loro consigliato di frequentare la moschea locale per la preghiera obbligatoria del mattino. Queste persone dedicheranno ore e ore all'apprendimento della conoscenza mondana, che non è proibita nell'Islam, ma non troveranno l'energia o il tempo per studiare un singolo versetto del Sacro Corano o un singolo hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Fisseranno la televisione per ore, godendosi i loro drammi e film senza senso, ma i loro occhi diventeranno improvvisamente troppo pesanti da tenere aperti quando saranno invitati a guardare un breve programma religioso. È strano come i musulmani desiderino l'aiuto e il supporto costanti di Allah, l'Eccelso, eppure sono troppo pigri per dedicare una piccola frazione della loro giornata ad azioni che gli piacciono, oltre alle preghiere obbligatorie che in totale richiedono meno di un'ora per essere completate. I musulmani devono capire che ciò che danno è ciò che riceveranno. Se si comportano pigramente e si allontanano da quegli atti che piacciono ad Allah, l'Eccelso, allora non dovrebbero aspettarsi molto aiuto da Lui nel momento del bisogno. Nessuno si aspetta che un musulmano dedichi tutto il giorno ad atti di rettitudine, ma un musulmano dovrebbe riflettere sinceramente sul suo programma giornaliero e giudicare onestamente da sé se sta dedicando tutto il tempo che dovrebbe a quelle azioni che piacciono ad Allah, l'Eccelso. Se una persona può trovare il tempo per guadagnare ricchezze inutili e godersi altre attività mondane, dovrebbe evitare la pigrizia e trovare il tempo per Allah, l'Eccelso. Sono rapidi nelle attività mondane, ma estremamente lenti nel compiere azioni giuste. Ad esempio, il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta descrisse il loro atteggiamento verso l'esecuzione delle preghiere obbligatorie in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 160. Aspettano fino all'ultimo momento possibile per offrire la loro preghiera obbligatoria. La eseguono di corsa senza adempiere alle sue etichette, come fermarsi tra ogni posizione, e ricordano Allah, l'esaltato, solo un po' prima di tornare di corsa alle loro attività mondane. Capitolo 4. An-Nisa, versetto 142. In verità, gli ipocriti pensano di ingannare Allah, ma è Lui che li inganna. E quando si alzano per la preghiera, si alzano pigramente, mostrando se stessi alla gente, non ricordando Allah se non un po'. Queste persone offrono molto raramente la preghiera collettiva alla moschea, anche se non hanno una scusa valida. Infatti, l'unica cosa che glielo impedisce è la loro estrema pigrizia verso gli atti di rettitudine. Evitano questa giusta azione, anche se molti hadith ne discutono l'importanza. Ad esempio, il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, una volta avvertì in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 548, che desiderava nominare qualcun altro per guidare la preghiera e poi ordinare che le case di quegli uomini che non pregavano con la congregazione alla moschea senza una valida ragione venissero bruciate. Infatti, un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 850, consiglia che colui che non offriva la preghiera obbligatoria con la congregazione alla moschea senza una valida scusa al tempo del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era considerato un ipocrita dai compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, poiché questa era la loro solita abitudine.
Corruzione. Un altro segno di ipocrisia è che una persona diffonde corruzione nella società. Questa caratteristica negativa colpisce tutti i livelli sociali, a partire da un'unità familiare e terminando a livello internazionale. Questo tipo di persona non ama vedere le persone unirsi nel bene, poiché ciò potrebbe causare un aumento dello status mondano degli altri oltre il proprio. Ciò li spinge a sparlare e calunniare per far sì che le persone si rivoltino l'una contro l'altra. Il loro atteggiamento malvagio distrugge i loro stessi legami di parentela e quando osservano altre famiglie che sono felici, li spinge a distruggere anche la loro felicità. Sono dei critici che dedicano il loro tempo a svelare gli errori degli altri per trascinare verso il basso il loro status sociale. Sono le prime persone a iniziare a spettegolare sugli altri e ad agire da sordi ogni volta che si parla di cose buone. La pace e la quiete li disturbano, quindi cercano di creare problemi per divertirsi. Non riescono a ricordare l'hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 2546. Consiglia che chiunque copra i difetti degli altri, Allah, l'Eccelso, coprirà i loro difetti. Ma chiunque cerchi e sveli i difetti degli altri, Allah, l'Eccelso, esporrà i loro difetti alla gente. Quindi, in realtà, questo tipo di persona sta solo svelando i propri difetti alla società, anche se crede di esporre i difetti degli altri. Comandare il male e proibire il bene. Una parte dell'ipocrisia è che una persona non solo commette azioni malvagie e si astiene da azioni giuste, ma incoraggia anche gli altri a fare lo stesso. Vogliono che gli altri siano sulla stessa barca, in modo che trovino un po' di conforto nel loro carattere malvagio. Non solo annegano se stessi, ma trascinano gli altri con loro. I musulmani devono sapere che una persona sarà ritenuta responsabile per ogni altra persona che commette un peccato a causa del suo invito. Questa persona sarà trattata come se avesse commesso il peccato, anche se ha solo invitato altri a farlo. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 203. Ecco perché alcuni hanno detto che è benedetta la persona il cui male muore con loro, perché i loro peccati aumenteranno se gli altri agiranno secondo i loro consigli malvagi, anche se non sono più in vita. Avidità. Un altro aspetto dell'ipocrisia è l'avidità. La loro estrema avidità li colloca lontano da Allah, l'Eccelso, lontano dalle persone e vicino all'inferno. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1961. Non amano quando gli altri donano la carità, perché la loro avidità diventa manifesta agli altri. Come accennato in precedenza, scoraggiano anche le persone dal donare la carità, perché non amano che la società etichetti gli altri come generosi. Quindi cercano sempre di scoraggiare le persone dal donare la carità, con scuse come etichettare le organizzazioni di beneficenza come truffatori. Queste persone dovrebbero essere ignorate perché Allah, l'Eccelso, giudica le persone in base alle loro intenzioni, il che è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Quindi anche se la loro ricchezza donata non raggiunge i poveri, finché una persona dona tramite un'organizzazione di beneficenza affidabile e ben nota, riceverà la sua ricompensa in base alle sue intenzioni. Capitolo 9, At-Toba, versetto 67. Gli uomini ipocriti e le donne ipocrite sono gli uni degli altri. Ingiungono ciò che è sbagliato e proibiscono ciò che è giusto e chiudono le loro mani. Disobbediente. Un altro segno di ipocrisia è che una persona non apprezza le scelte di Allah, l'Esaltato, e del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, anche se è stato loro ordinato di sottomettersi a loro. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 65. Ma no, per il tuo Signore, non crederanno veramente finché non ti faranno, con Mohammed, giudice riguardo a ciò su cui discutono tra loro, e poi non troveranno in loro alcun disagio da ciò che hai giudicato e si sottometteranno in piena, volontaria sottomissione. Credono che la loro opinione e il loro pensiero siano superiori alla scelta di Allah, l'Esaltato. Questo li porta ad adorare Allah, l'Esaltato, al limite.
Ciò significa che quando accade qualcosa di buono, lodano Allah, l'esaltato. Ma quando accade qualcosa che contraddice i loro desideri, si allontanano dall'obbedienza ad Allah, l'esaltato, per impazienza. Capitolo 22, Al-Lei, versetto 11. E tra le persone c'è colui che adora Allah su un filo. Se è toccato dal bene, ne è rassicurato, ma se è colpito dalla prova, si volta a faccia in giù verso l'incredulità. Ha perso questo mondo e l'aldilà. Questa è la perdita manifesta. Non si dovrebbe scegliere a proprio piacimento quali tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, seguire. Queste sono le persone che compiono le azioni che desiderano e quando viene loro detto di agire su tradizioni più importanti, semplicemente affermano che non sono obbligatorie. Questo può essere considerato un aspetto dell'ipocrisia. Tutto chiacchiere e nessuna azione. Un altro aspetto dell'ipocrisia è quando si mostra verbalmente supporto per gli altri e per i loro buoni progetti, come costruire una moschea, ma quando arriva il momento di prendere parte al progetto, come donare ricchezza, sembra che scompaiano. Allo stesso modo, quando le persone affrontano momenti belli, li supportano verbalmente ricordando agli altri la loro lealtà nei loro confronti. Ma nel momento in cui le persone affrontano difficoltà, questi ipocriti non offrono alcun supporto emotivo o fisico. Invece li criticano. Questo era l'atteggiamento degli ipocriti al tempo del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 62. E allora come sarà quando li colpirà la sventura a causa di ciò che le loro mani hanno fatto, e poi verranno da te giurando su Allah. Non volevamo altro che buona condotta e accomodamento. Troppa sicurezza. Un altro segno di ipocrisia è che ci si sentirà sempre sicuri e al sicuro dal timore di poter essere ipocriti. Dichiarano sempre agli altri e si illudono di agire con la giusta intenzione, che è quella di compiacere Allah, l'eccelso. Quando viene loro menzionata l'ipocrisia, se ne allontanano, credendo di non averne alcuna porzione nei loro cuori spirituali, rivendicando così la purezza per se stessi. Capitolo 53, An-Naim, versetto 32. Non pretendete dunque di essere puri. Egli conosce al massimo chi lo teme. D'altro canto, un vero credente temerà sempre che l'ipocrisia sia nascosta nel suo cuore spirituale. Si giudica costantemente per cercarla e sradicarla dalle sue anime. Anche quando compie azioni giuste come la preghiera o la carità, teme che non sarà accettata da Allah, l'esaltato, a causa di qualche ipocrisia nella sua intenzione e azione. Capitolo 23, Al-Muminun, versetto 60. E coloro che danno ciò che danno, mentre i loro cuori sono timorosi, perché torneranno al loro Signore. Gli ipocriti non fanno nulla e si sentono al sicuro, mentre i credenti si sforzano di obbedire ad Allah, l'eccelso, adempiendo ai suoi comandamenti, astenendosi dai suoi divieti, affrontano il destino con pazienza e temono ancora di fallire nell'aldilà. Dire bugie. In un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2749, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito che mentire è un aspetto dell'ipocrisia. Mentire è inaccettabile, che si tratti di una piccola bugia che è spesso chiamata bugia bianca o quando si mente per scherzo. Tutti questi tipi di bugia sono proibiti. Infatti chi mente per far ridere la gente, quindi il suo scopo non è ingannare qualcuno, è stato maledetto 3 volte in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2315. Un'altra bugia popolare che le persone spesso dicono credendo che non sia un peccato, è quando mentono ai bambini. Questo è senza dubbio un peccato secondo gli hadith, come quello trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4991. È pura follia mentire ai bambini, poiché adotteranno questa abitudine peccaminosa solo dall'anziano che mente a loro. Comportarsi in questo modo dimostra che i bambini che mentono sono accettabili quando non lo sono, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Solo in casi molto rari ed estremi è accettabile mentire, ad esempio mentire per proteggere la vita di una persona innocente.
È fondamentale evitare di mentire, poiché, secondo un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1971, porta ad altri peccati come la maldicenza e la derisione delle persone. Questo comportamento conduce alle porte dell'inferno. Quando una persona continua a mentire, viene registrata da Allah, l'esaltato, come una grande bugiarda. Non ci vuole uno studioso per predire cosa accadrà a una persona nel giorno del giudizio che è stata registrata da Allah, l'esaltato, come una grande bugiarda. Tutti i musulmani desiderano la compagnia degli angeli. Eppure, quando una persona mente, viene privata della loro compagnia. Infatti, il tanfo che viene omesso dalla bocca di un bugiardo fa sì che gli angeli si allontanino di 1 miglio da loro. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1972. Tradire la fiducia. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 2749, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ammonì che tradire la fiducia è un aspetto dell'ipocrisia. Questo include tutti i trust che uno possiede da Allah, l'esaltato, e dalle persone. Ogni benedizione che uno possiede è stata affidata a lui da Allah, l'esaltato. L'unico modo per soddisfare questi trust è usare le benedizioni nel modo che è gradito ad Allah, l'esaltato. Questo assicurerà che ottengano ulteriori benedizioni, poiché questa è vera gratitudine. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. E ricorda quando il tuo Signore proclamò: se siete riconoscenti, certamente vi aumenterò in favore. Anche i trust tra le persone sono importanti da rispettare. Chi è stato affidato ai beni di qualcun altro non dovrebbe farne un uso improprio e usarli solo secondo i desideri del proprietario. Uno dei più grandi trust tra le persone è mantenere segrete le conversazioni, a meno che non ci sia un ovvio vantaggio nell'informare gli altri. Sfortunatamente, questo è spesso trascurato tra i musulmani. Rompere le promesse. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 2749, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ammonì che infrangere le promesse è un aspetto dell'ipocrisia. La più grande delle promesse che un musulmano ha fatto è con Allah, l'eccelso, che è di obbedirgli sinceramente. Ciò implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Anche tutte le altre promesse fatte alle persone devono essere mantenute, a meno che non si abbia una scusa valida, in particolare quelle che un genitore fa con i figli. Rompere le promesse insegna solo ai figli un cattivo carattere e li incoraggia a credere che essere ingannevoli sia una caratteristica accettabile da possedere. In un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2227, Allah, l'eccelso, dichiara che sarà contro colui che fa una promessa in suo nome e poi la rompe senza una scusa valida. Come può avere successo colui che ha Allah, l'eccelso, contro di sé nel giorno del giudizio? Insultare gli altri. Un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 5023, avverte che un segno di ipocrisia è insultare gli altri, soprattutto quando non sono d'accordo con loro. Quando parla con gli altri, un musulmano non dovrebbe mai usare un linguaggio volgare e peccaminoso. È importante ricordare che basta una sola parola peccaminosa per far precipitare una persona all'inferno nel giorno del giudizio. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2314. Un musulmano dovrebbe aderire alla tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, rispondendo alle parole malvagie con parole gentili, o dovrebbe semplicemente rimanere in silenzio e ignorare la persona che pronuncia un linguaggio volgare. Conclusione. Un musulmano deve sforzarsi di acquisire conoscenza sulle caratteristiche di un vero credente e quelle caratteristiche che dovrebbe evitare, come quelle discusse in questo libro. Dopo aver acquisito conoscenza, deve agire sulla propria conoscenza, poiché la conoscenza senza azione è sciocca e senza valore. Tutto questo deve essere fatto con la corretta intenzione. Ecco perché è stato detto che tutti sono in pericolo tranne i sapienti.
E i sapienti sono in pericolo, tranne coloro che agiscono sulla propria conoscenza. Questo gruppo è tutto in pericolo tranne coloro che agiscono con la corretta intenzione, ovvero per compiacere Allah, l'Eccelso. E questo gruppo è in pericolo tranne coloro di cui Allah, l'Eccelso, ha pietà. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.